Se non altro i cinepanettoni hanno sbancato al botteghino ogni singolo cazzo di anno E poi? Se non altro i cinepanettoni hanno sbancato al cinema ogni singolo cazzo di anno e quindi fare un brano Manco parlare testa di cazzo Hanno sbancato i botteghini ogni singolo cazzo di anno E fare un brano da utilizzare in un film di Natale Non è difficile, idiota Se non altro i cinepanettoni hanno sbancato al botteghino Ogni singolo cazzo di anno Quindi fare un brano Se non altro cosa, idiota Fare un brano da utilizzare in un film di Natale Quindi fare un brano a tema cinepanettone Non è un brano a tema cinepanettoni Ma che cazzo dici? Fare un brano da utilizzare in un film di Natale Minchia, ma è così difficile Se non altro i cinepanettoni hanno sbancato al botteghino Ogni singolo cazzo di anno E quindi forse fare un brano a te Manco come comincia, mi ricordo Se non altro i cinepanettoni hanno sbancato al botteghino Ogni singolo cazzo di anno Quindi forse frare Frare, vai, vai Voce del verbo frare Testa di cazzo Se non altro, se non altro Ma dato che i cinepanettoni per definizione non appaiono al cine Al cinema Porca troia Ma dato che i cinepanettoni per definizione non appaiono al cinema da un sacco di anni L'unica tradizione da rispolverare è vedere il sottoscritto che impreca come una fisione Fissione Porco te Pure gli aerei E mo che cazzo deve succedere? Io odio Malpensa Ma se riproduciamo un trailer senza audio di uno di questi film Ma è una sorosità Ok I brani dei vari cinepanettoni sono molto diversi tra loro in quanto provengono da annate diverse Ma... I brani dei vari cinepanettoni provengono da annate di... Perciò creiamo subito una ritmica proveniente dalla dance di tua mamma Perciò creiamo subito una ritm... È ritmica, è ritmica Sei diventato Enzo Salvi ma spastico La linea melodica deve essere esasperatamente peli... Pelice Pelice Mi sto sbattendo talmente tanto che l'orologio pensa che io stia facendo attività fisica Bene La linea melodica deve... La linea melodica deve essere esasperatamente felice Al punto che questo brano potrebbe essere utilizzato... No? Tutto quello che sappiamo è che si tratta sempre di brani straniere Straniere Desinenze a puttane come te Tutto ciò che sappiamo è che le desinenze adesso mi viene da dire Perché sei un coglione Tutto ciò che sappiamo è sempre di brani Ma noi popolo senza talento colto quanto un beduino con l'artrite allo scroto Non abbiamo la più pallida idea di come si parla in inglese E se anche non fosse così state tranquilli che chi ci guarderà non avrà queste... Fa cagare, fa cagare Mi verrà un infarto Mi verrà un infarto Mi verrà un infarto